Allora, dai, attenzione, Teresa nel derby se ne va, se la giocano i Blink 182 contro Francesco De Gregori. Vi dico solo che chi vince, vince con 2420, 29, 20? 29. 29, 2429, chi perde, perde con 1602. Attenzione, adesso noi richiamiamo i cellulari, non devono dire pronto. PBM2, sai che sta lavorando? Sott'acqua. Sei sott'acqua, dove sei? Pronto? Pronto? Sto guidando l'autobus. No, quindi comunque De Gregori batte i Blink 182, eh? Questo è il secondo squillo, attenzione. Pronto? Hai detto pronto? No. E l'hai anche ripetuto due volte. Non ci posso credere. No. Ma come non ci puoi credere? Ci devi credere. Ma chi sei? Sono Valentina da Cagliari. Ma Valentina, dove sei? In bagno? No, all'auricolare, mi stavo ascoltando col telefonino. Ma tu pensa. No, ma sono in casa che faccio le pulizie. Ma pensa, Valentina, lì che spolvera. Ciao. Ma porca miseria. Sì, scendo in campo, ci vuole, ci vuole. Contro le forze più sporche. Un amico tutto vero che sta sempre qui con me. Ogni giorno a Radio 105. Non esiste lo sporco impossibile. Azzurro, la sua voce in libertà. Luce solare! Capitan Marco, fammi volare, capitano, un'avventura ogni mattina. La forza dei cannoli! Fammi trovare, potenza capitano, del cucchiaio! Allora io qui porterò solo per te un amico in più. E allora! Capitan Marco, zan zan! Zan zan! Oh, uno pari! Uno pari! Sì. Non è. Volevo tenermi le forze per domani, eh? Appunto. Però, sai com'è. Terzo? PBM2. PBM2, bravo! PBM2, bravo, in scioltezza proprio! Ha avuto... Ride, lui ride. Lui... Non ci puoi credere, perché ho appena parcheggiato la macchina, sono arrivato in ufficio, stavamo a parlare proprio, eravamo entrati proprio nel mondo del lavoro, non ci stavo proprio a pensare. Entrati nel mondo del lavoro. Ho detto così proprio, siamo entrati nel mondo del lavoro, che non ci puoi capire proprio. Ascolta, chi sei? Sono Angelo da Roma. Dai. Mamma mia, mi sono immerso nel mondo del lavoro. Salutami Nietzsche. Salutami per patata. Ce la facciamo qui Blink, Marco. Lascia stare. Ma come ce la facciamo qui Blink? Ma non sono i Blink. Ma c'è Francesco De Gregori. 2-1. C'è Francesco De Gregori, la leva calcistica. No, cosa ha detto? Ha parlato. Ma c'è stato Capitan Marco anche. Capitan Marco. Boom boom. Quarto squillo. Boom boom. Quinto. Mezzo. E adesso ti do il colpo di grazia. Non ci voglio. No. Sì. Perché cosa vuoi mettere? Il tuo anatema? Sì. Mi serve la complicità di fratello Squalo. E tutto addirittura il popolo. Adesso non bastano le sue parole. No. Ma addirittura si è organizzato ed si è costituita questa associazione proprio. Fratello Miccio? Allora non sarà più là. Sarà le cugurre, gne. Le cugurre, gne. Prova a sentire, cos'è? Senti qua. Senti. Potere delle tenebre. In risposta a Capitan Marco. Non ci voglio più. Cioè, renditi conto, sta giocando tutta la sua potenza. Questo è un canto che porta sfiga. Micci invidia, micci invidia. Questo è un campo. Vincoli Blink. Questo è un canto che porta sfiga, mi ci invidia, mi ci invidia. Mamma mia, porta una sfiga, deve portare. Deve portare una sfiga pazzesca. Questo è un canto che porta sfiga, mi ci invidia, mi ci invidia. È come un anatema. Ma non poteva cantare con Povi e basta. Cioè, praticamente è il mio è un tentativo disperato il mio. Quanto? Eccolo. Sì! Cioè, pronto? Al primo squillo. Sì, pronto?
Pronto? Non ci posso credere. Non ci puoi credere. Quello ti ha tirato una sfiga che tu neanche te ne rendi conto. Mamma mia. Ma che potere ha? Ma mi stavo anche ascoltandolo. Stellina, ci stavi anche ascoltando, però adesso quello ha messo mi ci invidia. Ma ti rendi conto? Era lavoro per appena fatte cose. Sai che ho brividi? Ha fatto uno squillo e hai detto pronto. Ci stavo lavorando sul telefono. Questo è il canto che porta sfiga. Mi ci invidia. Ha fatto uno squillo e hai detto pronto. Domani Mici lo chiudiamo in uno sgabuzzino. Sicuro, Cioè, veramente. Ascolta, come ti. Tutti quelli che sono pronto, ho detto no. Ma a vedi, me anche non tu. Succedere. Vuoi sapere anche ascolta, il tuo nome? Ascolta, chi sei? Sì, chi sei? Sono Cristina da Siena. Buongiorno Cristina, è Cristina da Siena. Ma stavi lavorando, Cri? No. Ero al lavoro, no, stavo mettendo un numero nel telefono. Stavo mettendo il numero nel telefono. Tutte le immagini. Pazzesco, guarda, è una cosa pazzesca. Vabbè, Cri, però guarda, so che non è colpa tua, Cristina. Guarda, era impossibile. Guarda. Senti, posso fare un saluto? Come no, certo, anche se Cristina. Anche poi dopo mi stramaleseranno tutti. Ma te vedrai cosa ti succederà oggi, io non te lo voglio dire. Cristina, a chi saluti? Voglio salutare tutti gli Happy Free Biker di Siena, che è un gruppo di motociclisti. Ah, grandi, li salutiamo. Pensa in motocicletta, una sicurezza su due ruote oggi. Certo. Va bene, ciao Cristina, ciao Stellina, ciao Cri. Pazzesco. Porca miseria, Mitch, schiacciati, gufo di merda. Mitch, vatti a schiantare. Dopo questa, Mitch diventa il mio idolo. Grazie. Mamma mia. Il potere delle tenebre, i maghi d'Italia hanno tifato per i Blink. Sì, vabbè. E i Blink hanno vinto. Marco, voglio essere il tuo Robin. Sì, ma guarda che io ho i brividi. Veramente. Adesso, a parte gli scherzi, ogni volta. Vedi, da casa dicono non è colpa di Cristina. Due donne, due stordite. Ma porco Giuda, chi cazzo chiamava? Tutti sbandate, sopprimetelo, Mitch, cazzo. Mitch, ho un paio di persone a cui augurare un po' di sfiga. Ci puoi pensare tu? Magari. Roba da pelle d'oca, non ho parole, Diego. Oh, ma dilla a me. Meglio capitano, così. O cool Omar. È vero. Omar o cool. Ma domani lo chiamiamo O cool Omar? Sicuro, Marco, dai. No, per favore, forza. Ti scongiuro, no. Guarda, beh, guarda che l'ultima volta con Chris abbiamo vinto. No, ti do 10.000 euro, non chiamarlo, per favore. Poi, no. Per combattere la negatività bisogna prendere persone negative. Cioè, con Mitch in studio, se non ricorriamo a magie. Magia nera. Cioè. No, comunque fa paura. Adesso la gente pensa che noi stiamo ridendo e scherzando. Però è tutto vero, è una cosa pazzesca. Mi si è fermata la macchina, Vittorio, no, da Triuggio. Non ci voglio credere. Si vede che ha questo votato per il canto Gregori, che porta sfiga. Mi ci invidia. Ma è brutta poi, senti che brutta che è. Come Mitch, vai a vedere l'Inter Gregori domani. Mamma mia. La voglio come suoneria sul cellulare, questo grandi Mao. Ma ci invidia, mi ci invidia. Questo è un canto che porta sfiga, mi ci invidia, mi ci invidia. Mamma mia. Vabbè, mettiamo i Blink, ma. Dai, metti i Blink, che c'era De Gregori, dai, metti i Blink. Che peccato. Grandi, meglio, grandi, non si parla Blink di canto. Sì, così anche domani, Mitch. Si voga, Marco. Si voga. Mitch, vai a schiantarti. Pompa con sti Blink, capitano Fabrizio d'Aosta. Hanno vinto, eccoli, i Blink.